... Lo shopping e non solo, è bello farlo con le amiche. Giuliana Moreira sorride peparazzi mentre passeggia con Thais Biggers. Fantastica la filippona Janine Fox e altrettanto vale per l'amica biondissima. E che dire di veridiana Malman fresca di calendario hot? Tutte indaffaratissime per le vie di Milano da bere. E che dire di Milano da bere. E che dire di Milano da bere. E che dire di Milano da bere.